Cordiale saluto amici di Wii Sport e ben trovati al Valentino Mazzola di Gaggi. L'11° turno del campionato di prima categoria potrebbe essere di quelli spartiacque, perché vanno in scena due match importantissimi per le zone alte di classifica. Il Gaggi di Mister Camarda, dove il pari per 2-2 contro il Real Itala Franco Zagami ospita il Città di Lingua Glossa, entrambe le formazioni appaiate a quota 21 punti in classifica, a una lunghezza dalla capolista Santa Domenica Vittoria, che in contemporanea ospita tra le mura amiche la Gronzavoca. Tra i gaggesi torna Cristian Variga in attacco, non c'è Riccina che inizia in panchina al suo posto Alaimo nel tridente offensivo. Si parte col film del primo tempo, prima chance offensiva al settimo, Dumitrascu in area, viene toccato così da Donato, secondo il direttore di gara che è inflessibile, e calcio di rigore, e dunque il Città di Lingua Glossa dopo 7 minuti all'occasione di aprire le marcature. Nel frattempo vediamo a rallenti il rigore contestatissimo dai padroni di casa. Dumitrascu dal dischetto spiazza Montesanti e fa 0-1. Il Città di Lingua Glossa si porta dunque in vantaggio in casa del Gaggi col proprio uomo simbolo, il numero 9, l'attaccante Dumitrascu. Al 22esimo reagisce però il Gaggi da Pafumi a Variga, che col destro mira l'angolino basso e fa 1-1. Botta e risposta tra Gaggi e Città di Lingua Glossa al Valentino Mazzola, risultato nuovamente in parità quando c'è la punizione di Finocchiaro che viene sporcata in maniera provvidenziale da Variga prima che possa arrivare lo stesso Dumitrascu. 32esimo, Variga ha la grande chance in area di rigore di trovare il gol del 2-1, ma col destro trova solamente l'esterno della rete. 34esimo, calcio d'angolo sul secondo palo, ci prova il Gaggi, colpo di testa di Pafumi, tra i migliori di Mister Camarda quest'oggi, che però mette sul fondo. Poi Franco viene fermato da Vecchio dopo questa bella serpentina in area di rigore. Importantissimo il portiere del Città di Lingua Glossa in questo caso. Minuto 38, ultima chance della frazione con Franco che riesce ad appoggiare per Chirillo, si porta la palla avanti, mira con il destro, la manda alta sopra la traversa. Termina così il primo tempo, non sicuramente spettacolare al Valentino Mazzola di Gaggi. Ovviamente il terreno di gioco condiziona, e come entrambe le formazioni la ripresa con due cambi tra il 63esimo e il 78esimo. Escono Pafumi e Alaimo, dentro Riccina e Cosentino, non ci sono azioni pericolose fin lì. Poi all'81esimo Cantarella serve Variga in area di rigore sul più bello, incredibilmente Cicca la conclusione la mette sul fondo. Ancora all'81esimo dentro lo Iacono, fuori Franco. 85esimo, cross di Mannino dalla destra, è improvviso ancora per Variga, si coordina sul secondo palo, colpisce al volo col sinistro, la mette fuori. Minuto 92, a pochi istanti dal triplice fischio, calcio di punizione di Zappalà che finisce alto sopra la trasversale. Termina così Gaggi Città di Lingua Glossa 1-1. La nuova capolista è la Gronzavoca che vince 2-0 in casa del Santa Domenica Vittoria. Un cordiale saluto amici di Wii Sport e alla prossima.